L'unico che non ha fatto una mazza è stato io E dategli la mazza Non vuoi no, poi c'è la polemica Io non ho fatto una mazza Sennò voglio che faccio finta Cioè era solo per dirvi grazie a tutti Ciao ragazzi La maglia te la metti, Presidente No no, se no sembra che faccia apposta per fare show Hanno lavorato loro Avendo pubblicato noi ieri sera i posti dove andavamo E da ieri notte che ci sta l'arma che in continuazione passa E il risultato l'abbiamo ottenuto Infatti abbiamo pensato che adesso ogni settimana pubblicheremo dei posti dove dovremmo andare E non ci andiamo Grazie a tutti ragazzi Comunque l'importante è che abbia funzionato Tra l'altro dicono che noi lo facciamo soltanto a Roma in modo provocatorio Io da sindaco a Firenze la prima cosa che chiesi era questa Grazie a tutti